Nuovi tagli alle scuole. Il sindacato annuncia battaglia. Il ministro dell'istruzione infatti si appresta a varare con effetti a partire dall'anno scolastico 2024-2025 il nuovo piano di riduzione delle istituzioni scolastiche. Se il governo procederà con i tagli al numero delle scuole, la FLC-CGL ha già annunciato anche in Abruzzo di adire le vie legali per impugnare il decreto attuativo. Il piano prevede che sarà soppresso l'8,8% delle sedi esistenti pari a 827 unità di direzione amministrativa con pesantissime perdite di organico tra il personale ATA, aumento della complessità organizzativa, aumento del numero di sedi e comuni a cui le istituzioni scolastiche dovranno rapportarsi e prevedibili difficoltà di gestione dell'offerta formativa soprattutto nelle regioni del sud. Tutto questo significa che le scuole abruzzesi dalle 192 attuali saranno 177 nell'anno scolastico 2026-27 con 15 autonomie scolastiche in meno. Nei fatti, prosegue il sindacato, ci troviamo di fronte ad un atto ostile nei confronti della scuola. Non è un caso che il piano di dimensionamento sia stato definito unilateralmente dal Ministero dell'Istruzione e dal MEF senza il previsto accordo in sede di conferenza unificata, dal momento che gli enti territoriali temono, a ragione, una diminuzione della qualità del servizio scolastico, soprattutto nelle situazioni di maggiore disagio sociale e lavorativo. La FLC CGL ha chiesto un confronto con il Presidente della Regione Marco Marsilio, sottolineando i problemi che tale provvedimento comporterà per i nostri territori. Ove questo processo dovesse andare avanti ne deriverebbe un ulteriore e inevitabile peggioramento della qualità dell'offerta formativa, soprattutto nelle situazioni già oggi in sofferenza culturale, sociale ed economica. Si pensi ai territori interni dove in tantissimi comuni il venir meno del presidio scolastico, seppure presente con plessi e succursali ma privato del centro dirigenziale e amministrativo, non può che avere, conclude il sindacato, riflessi negativi per le comunità locali.